avvicina alla razzina, lui arriva per sempre. Facciamo la calca per favore. Prego, prego, prego. Buongiorno. Sono contento. Passiamo un po' questo giorno là. Sono grato più che altro. Napoli è amore, quindi diciamo forse sì. No come ieri, però sì. Ieri una grande festa c'è stata a Secondigliano, ha detto ho già vinto. Ma per loro già inizio festival, ho già vinto, quindi quello che ho fatto dopo, capito? Sono portato in napoletano, volevo fare quello semplicemente. Già quando mi hanno ammesso, diciamo che ho fatto i miei obiettivi. L'hai portato, l'hai portato bene, vincendo anche la serata con il napoletano. Meno male. Sai, Toito, dopo ci prendiamo a tutte le domande. Prendiamo a adesso ti diamo l'incarico, Emanuele, quello di rappresentare con la tua musica, il tuo linguaggio, la capacità di parlare ai tanti giovani, non solo della nostra città, della nostra regione, ma del nostro paese, di mandare un messaggio positivo. Io credo che quello che è successo a Sanremo è stata una mancanza di rispetto, però noi che siamo una grande città, siamo una città che siamo abituati a guardare queste cose un po' dall'alto della nostra storia. Abbiamo questa targa con la medaglia della città per Emanuele Palumbo Giolie, figlio di Napoli, in segno di gratitudine ed ammirazione per il prestigioso traguardo conseguito per aver rappresentato la città e la sua cultura musicale nella gara canora più prestigiosa del paese, che è il Festival di Sanremo. Napoli, grande città della musica, sostiene i suoi talenti. Un attimo a destra! La cosa che ringrazio veramente il sindaco è la vicinanza a me. Sono del 2000, sono un ragazzo, quindi il resto conta poco. Io sono andato a Sanremo con un obiettivo che era di portare il dialetto napoletano, la lingua napoletana anzi. E ci sono riuscito, alla fine il risultato conta poco, sono rimasto contento di tutto e sono stato grato del supporto della mia città. Manu, sei stato un grande! Vai, per la valigia!